Eccoci qua, oggi siamo a parlare di musica con Luvespone. Luvespone, che piacere. Tutto Allora, mio, tutto mio. Ciao a tutti. senti, come mai sto nome, Luvespone? Sono curioso, Allora, beh, devo dirti la verità. Io sono di Caltagirone, un paese in provincia di Catania, e non ho capito se è attitudine dei miei compaesani o di noi meridionali, sta di fatto che sono nato e cresciuto con questa ingiuria, no? Mi chiamo Guido, e dunque ogni volta che mi presentavo, Guido la Vespa, la Vespa, la Vespa. Poi lo sai, noi No. siciliani un po' bischeri, no? E quindi quando ho potuto scegliere dopo innumerevoli Guido la Vespa, Guido la Vespa, Guido la Vespa, ho potuto scegliere un nickname, ho detto, sai che c'è? O mi chiamo Luvespone, così come ti chiami? Bellissimo. La Vespa? No, Luvespone. Boom. Bellissimo, bellissimo, Aspetta, bellissimo. forza. Senti, entriamo sul tuo nuovo brano, eh? Titolo. Pioggia su di me, Come mai? un brano che racconta un po' un addio su delle sonorità che amo tantissimo, che sono quelle reggae rocksteady. Guarda, ti dico, era ottobre, no? Ed era un pomeriggio buio e tempestoso, per utilizzare un incipit tipico dei romanzi, no? Esatto. Essendo, era un pomeriggio d'ottobre molto piovoso, non so perché ho immaginato questa scena, no, questo abbandono scandito dal ritmo della pioggia. No, perché a volte certe persone se ne vanno dalla nostra vita e ci lasciano così un po' all'improvviso, come quando piove e non abbiamo l'ombrello con noi. Vero. Allora, è nato questo paragone, questa metafora così istantaneamente, così come poi sono venute tutte le parole, è venuto il ritornello e l'idea di impostare un brano malinconico su una sonorità tipica del reggae, che comunque, sai, è molto fresca, molto presa, molto ganza. E Molto dunque, ganza. molto ganza. E dunque qui è nata Pioggia su di me, per me. Diciamo che oltre ad aver scritto il testo, accompagnato da musicisti meravigliosi, era una bella scommessa, no? Quella di parlare di qualcosa di un tema malinconico, no? Che lascia un po' di amaro in bocca su un sound che però è la mia vita, no? È quello che ha caratterizzato e scandito la mia vita da 14 anni, dai 14 anni in su. Senti, come hai iniziato te a scrivere? O sei Nella diventato musicante? Ecco, forse è il termine più adatto. Allora, sai, non ho un vinile qui a portata di mano, ma ti farei vedere. Praticamente io vengo da una cultura, no, che è quella del reggae, del sound system, no? Quelle mura di casse messe lì per far ballare la gente. E, così come si faceva in Giamaica 50-60 anni fa, durante le feste, durante i party con questi sound system, il DJ, il disc jockey, girava il 45 giri, metteva il lato B e nel lato B c'è sempre una strumentale, ok? Allora, una volta, io che facevo principalmente il vocalist, una volta il mio DJ ha sbagliato a mettere il lato della version, no? Del disco, e mi sono ritrovato ad avere delle persone che si stavano divertendo su una base che non aveva parole. Io che avevo scritto qualcosina, mi sono messo a dire qualcosa e da lì poi è nato il primo approccio alla musica, più da scrittore su basi esistenti. Piano piano poi sono cresciuto e ho maturato anche un po' il mio gusto, la mia tecnica, la mia idea. Però per dirti, questo aspetto, un aspetto tipico delle culture di black music, no? Il reggae, il pop, la dancehall, è un aspetto molto democratico della musica. Perché senza saper utilizzare, suonare uno strumento, avere delle conoscenze che non ho del tutto, però ti permette intanto di fare la prima cosa fondamentale, esprimere il tuo messaggio, no? Non è E poco. non è poco, dal messaggio poi ho pensato di dire, sai che c'è? Ma se posso di fare una canzone, ne inizi a fare due, ne inizi a fare tre. Poi conosci il producer, poi conosci il musicista, poi conosci, apri concerti ai tuoi big e dici, cavolo, ne è passata di acqua sotto l'Arno. Sotto l'Arno addirittura, No, l'acqua sott'Arno. scusate, sotto il ponte Vespucci, scusate. Senti, mi racconti le pagine social? Sì, sui social sono Luvespone,
Sono anche un grande appassionato di comunicazione digitale, quindi se cercate Luve Spone mi trovate ovunque. Sì. E amo raccontare, fare tanto storytelling su di me, ma soprattutto sulla mia musica. A questo punto lanciaci il brano. Signore e signori, Ok. Luve Spone con Pioggia su di me, ascoltatelo. Yeah! Ciao ciao! 'Ehi, scriverò su un manto di foglie i ricordi di quella notte, per togliermi quel peso che mi porto sulle spalle, sembra non andare giù. Tu sei andata e hai preso la rincorsa, dentro per te come fosse pioggia. Fuori il verde lascia spazio al giallo, senti come canto, vedi come ballo da solo. Da solo penso che farò di più, ma se mi giro in questi posti è sempre un déjà vu. Ma il cielo non è blu e cambio sempre il mood, giro da solo per la casa come un disco in loop. Hey, pioggia su di me, pioggia su di te, e così vai via come la polvere. Le foglie giù a terra mi indicheranno un'altra stagione che muore. Pioggia su di me, pioggia su di te, e sei andata via come la polvere. Hai preso l'ombrello e non ritorni già da un po'. Woyo, woyo, woyo. Scriverò parole sopra fogli schiariti dal sole, su lancette del tempo che scorre, mentre passo da solo la notte. E faccio su e giù come un tram mentre sveglio la città, camminando sulla luna, calpestando la realtà. Io scriverò il tuo nome, ehi, scriverò il tuo nome. Still in love with you, e si ripete qua la storia, ma di sicuro troverò chi mi consola. Con sette note la presenza tua mi sfiora, come rami in una scorciatoia. Ehi, pioggia su di me, pioggia su di te, e così vai via come la polvere. Le foglie giù a terra mi indicheranno un'altra stagione che muore. Pioggia su di me, pioggia su di te, e sei andata via come la polvere. Hai preso l'ombrello e non ritorni già da un po'. Voglio, voglio, voglio. Farò di più, ma se mi giri in questi posti è sempre un déjà vu. Ma il cielo non è blu e cambio sempre il mood, giro da solo per la casa come un disco in loop. Hey, pioggia su di me, pioggia su di te, e così vai via come la polvere. Le foglie giù a terra mi indicheranno un'altra stagione che muore. Pioggia su di me, pioggia su di te, e sei andata via come la polvere. Hai preso l'ombrello e non ritorni già da un po'. Voglio, voglio, voglio.